Colpo in entrata per il Lecco. Il sodalizio blu celeste di Serie D, ha appena ingaggiato il centrocampista Fabio Roselli, in foto. Il classe 83 che vanta svariate presenze tra i pro con le maglie di Spa, il Arezzo, Foggia, Ravenna, Cosenza ed Alessandria, durante la scorsa stagione è stato in forza prima al Catanzaro, e poi al Castelvetro in Serie D.